hello ciao giovani benvenuti è una partita insieme a xlord e xe4 ci farà vincere questa partita incredibile tutti insieme iscrivetevi al canale what does it mean iscrivetevi that's it no subscribe yeah no it's like iscrivetevi it's like iscrivetevi instead of iscri is a write write me so it's really scrivetevi allora imboccio giovani no almeno massacrati di botta almeno prossimo massacrato di botta è questo qua come si permette di attaccare i miei compagni di squadra sto brambilla qua ok sto prendendo se avessi qualsiasi altro tipo di arma sarebbe diverso però non ne ho commento no no che c'è un po' di più No, sono shottate qua, qua, la differenza fa Qua la differenza fa molto Sono sicuro E sto schifo Basta Vediamo se riesco a check in a qualcuno qua Oh Quacko sui, quacko sui Quacko sui E questo qua, che devo fare, mio dio santissimo son They kill me baby, they kill me No, I cannot kill them, you are the strongest and the best player ever You cannot, you cannot let them kill you I am dead already Nooo Sii, baby, sono morto Sono morto No, sono morto Sii, sono morto Vabbè Io sono morto, yes Si Si, ma no, massacrato Where is massacrato? Massacrato Si, they massacrato me Nooo History will be suppressed In questo match vinco per te Vinco per te? Per te, solo per te Questo match Questo match è per te Nooo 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 Why she doesn't buy one? For fuck's sake! Damn! Ok ragazzi siamo pronti, dai Susi, dai! Ok, leave it there but we don't take it back, when we need it we take it, ok? She can keep it wherever, wherever she wants to go. Oh my god, il mio compagno è un mostro! What did I say? Do you understand? Il mio compagno è un mostro. No, non è simile, non è simile. Il mio compagno è un mostro. Il mio teammate. I wish my company was a monster company making millions. But it's just my teammate that is a monster. Unfortunatelli. Unfortunatelli. Oh! Are you in trouble bro? Non ti faro. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti No No Kill him Kill him Uccideremo tutti Grazie a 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 tutti No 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 I'm dead Grazie a tutti Grazie a tutti Andiamo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti